Sarà Gabriella Dorio, la mezzofondista campionessa olimpica, la testimonial della tappa di Bassano della quinta edizione di Run for Hope, il giro podistico solidale a sostegno dell'AIRC e in particolare della ricerca contro i tumori infantili. Lo sport è una delle basi per curare il nostro fisico, quindi è una medicina che non è medicina, ma che è la più forte medicina che esista, il movimento sportivo. E questo evento è importantissimo perché stiamo parlando di bambini malati, quindi cancro infantile, che è una cosa, solo a dirlo mi fa venire la pelle d'oca, e quindi questo movimento che abbiamo messo in piedi è per cercare di trovare risorse per la ricerca, perché la ricerca è quella che poi ci salva. La campionessa olimpica percorrerà con il testimone in mano l'ultima tappa della seconda giornata domenica 6 aprile, partendo alle 17:15 dalla zona antistante Palazzo Bonaguro per poi attraversare il Ponte Vecchio e correre il Giro d'Onore in Piazza della Libertà. Una staffetta che coinvolgerà tutta Italia dal 5 al 13 aprile. Sono 20 staffette che vengono corse contemporaneamente nelle 20 regioni italiane, quindi è un evento che unisce il nord e il sud. Sono tantissimi i corridori, sono migliaia le persone che partecipano a questo evento. In Piazza della Libertà domenica 6 aprile dalle 10 sarà operativo uno screening gratuito a bordo del camper dei Lions che sostengono la staffetta con la cuginata Famiglie Bassanesi and Friends. Faremo screening quindi della glicemia e faremo screening per l'ambliopia dei bambini. Questo è libero e gratuito e aperto a tutti quanti vorranno partecipare allo screening.